Ciao bella raga, benvenuti in questo nuovo video vi ricordo di lasciare almeno 5 like, sbagliare un'alcol e un'altra parte E' fatto Vi faccio il vostro video del Takata che va a scivolare tutti praticamente Da uccidere E dice Vi spiezzo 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 un attimo nonna ma vengo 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 attimo nonna ma vengo un attimo nonna ma vengo